E siamo a mercoledì 13 marzo. Buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano ed Emanuela Corsi, buongiorno. Stamattina ci occuperemo di sport con il trofeo CONI che si disputerà, che avrà luogo a Catania tra il 3 e il 5 di ottobre, ma parleremo anche di carovoli. In vista della Pasqua sono tornati di nuovo i rincari nei prezzi dei biglietti aerei e poi parleremo anche di informazione, di TV, di social, secondo l'ultimo rapporto del Censis. Ma intanto cominciamo subito con i fatti, diciamo, più significativi di cronaca. Parliamo di come poter ottenere la certificazione dell'invalidità civile nella nostra regione. Tempi sono lunghissimi, quasi biblici, 150.000 i siciliani che aspettano il via libera a causa dei gravi ritardi nelle visite delle commissioni mediche delle ASP. L'INPS sollecita l'intervento della regione. Ci vogliono anche 2 anni per vedere riconosciuta l'invalidità civile in Sicilia. Minori con disabilità, anziani, malati oncologici che necessitano di un'assistenza che non c'è. Ci sono quasi 150.000 domande che aspettano il via libera, 73.000 solo a Palermo e 28.000 a Catania. A lanciare l'allarme l'INPS, l'Istituto Nazionale di Previdenza Sociale. Sono le fasce più deboli che chiedono un riconoscimento che gli può essere utile, questi famosi verbali, insomma questo riconoscimento della disabilità, della cecità, della sordità, dell'handicap sono necessari per avere il sostegno scolastico per i minori o anche per fruire di un'assistenza per gli anziani nelle famiglie o anche dei giovani, dei ragazzini disabili. Quindi stanno pagando un prezzo molto alto le famiglie dei siciliani che hanno questa condizione di fragilità. L'iter prevede una fase amministrativa dell'INPS e una di competenza delle ASP, che acquisita telematicamente la domanda calendarizza una visita per verificare lo stato di salute di chi fa richiesta. Le commissioni delle ASP provinciali, che hanno grandi ritardi, noi lo sappiamo perché c'è poco personale, pochi medici. Ovviamente molti stanno andando in quiescenza, c'è l'esodo al pensionamento, ma non c'è un ricambio. Sappiamo qual è la condizione della sanità in Sicilia. Questo incide e inficia negativamente anche il riconoscimento appunto dell'accertamento medico legale. Le uniche province che hanno ridotto i tempi di attesa sono Trapani e Messina, grazie a una convenzione con l'INPS, e in 30 giorni così si ottiene la certificazione. Adesso voltiamo pagina, parla Maria, sopravvissuta a Gela a 2 tentativi di strangolamento da parte dell'ex compagno. Vi raccontiamo il tormento e anche, diciamo, l'iter giudiziario che ha dovuto e che sta comunque ancora affrontando tra denunce e controdenunce. Per non farmi sentire dai vicini mi buttò a terra, mi bloccò le mani con le ginocchia e mi strangolò. Il vicino del piano di sotto capì che c'era qualcosa che non andava, salì bussando alla porta e dicendo che stava chiamando la polizia. Solo in quel momento lui mi mollò la presa. Lei è Maria ed è sopravvissuta a ben 2 tentativi di strangolamento ad opera dell'uomo con cui aveva una relazione. Oggi Maria, pur essendo sfuggita alle violenze e pur avendo denunciato, si trova a dover affrontare un procedimento giudiziario a suo carico perché l'uomo che è accusato di violenze e tentato omicidio ha denunciato lei per atti persecutori. La storia parte da lontano, quando Maria inizia una relazione con un collega di lavoro sposato che va avanti per 5 anni, fino a che la donna decide di interrompere il rapporto ed è lì che scatta il primo tentativo di strangolamento. Il secondo tentativo, più violento, avviene qualche tempo dopo. Stavolta arrivano le forze dell'ordine e attivano il codice rosso, ma è proprio da lì che paradossalmente inizia l'incubo della donna, minacce telefoniche e anche di presenza, fino alla denuncia di lui. Ho deciso di denunciare qualche mese dopo una chiamata fatta da lui a mio marito, dove lui diceva chiaramente che prima o poi morto io, morti tutti. A settembre Maria dovrà presentarsi in tribunale per difendersi dalle accuse nei suoi confronti. Purtroppo i manipolatori hanno anche la capacità di riuscire a volte ad ingannare i sistemi della giustizia e quest'ultima, nel suo dovere di dover rintracciare le prove e gli elementi, può
colpevolizzare suo malgrado, ecco, anche una vittima. Maria, nonostante tutto, però crede nella giustizia e invita tutte le vittime di violenza a denunciare, sempre. È un percorso difficile, quindi ci vuole tanta forza. Mosaici curati e turisti entusiasti, Piazza Armerina respinge con forza le accuse di incuria e degrado della villa romana del Casale, di cui si è parlato tanto in questi giorni. Noi siamo andati con le nostre telecamere per mostrarvi proprio per l'appunto questi gioielli. Ben conservati, in ottimo stato e veramente sempre belli, sempre straordinari. Imperdibili. Uno che viene da queste parti non può non venire qua. Siamo rimasti, io e la mia amica, piacevolmente sorpresi. La Villa Romana del Casale a Piazza Armerina è stata negli ultimi giorni al centro del dibattito e delle polemiche per la manutenzione e lo stato di cura dei mosaici che tutto il mondo ci invidia. Allora siamo venuti a vedere con le nostre telecamere qual è lo stato dell'arte di questo bene inestimabile. Un mosaico che ha 2000 anni e quindi, vedendo probabilmente la parte mancante del mosaico, si può anche attribuire al fatto che la gestione sia cattiva, o comunque in realtà questi sono mosaici che non sono mai stati rinvenuti. Questa è un'operazione di manutenzione ordinaria, di piccolo micro restauro ordinario. Questi muschi e questi licheni possono dare questa impressione di degrado e incuria, è così? Certamente nel periodo invernale l'acqua ristagna in questa superficie dovuta al restauro del 2007-2012, si è pensato di sostituire all'originario giardino che drenava appunto l'acqua perché era un terreno naturale con questo cemento cociopesto. Danneggia o può danneggiare i mosaici, che è il vero bene diciamo inestimabile. Innanzitutto questa è assolutamente una pavimentazione recente, ultimata nel 2012. E serve proprio ad evitare che l'umidità possa arrivare ai mosaici. Si è parlato anche di numeri dimezzati rispetto agli anni precedenti. Tra il 2007 e il 2012 ha intrapreso questi lavori di restauro e di sostituzione delle vecchie coperture. Questo ha fatto sì che la villa potesse essere fruita solamente per un 15% e ha determinato il calo dei flussi pari quasi al 50%. Dopodiché nel 2019, pre-Covid, la Villa del Casale si attestava sui 300.000 visitatori l'anno. Quest'anno chiudiamo il 2023 con oltre i 300.000 visitatori. Adesso è il momento di leggere le notizie sui quotidiani regionali, per questo do la linea a Emanuela Corsi. Sì, partiamo da Repubblica Palermo, che anche quest'oggi apre con il Bosnia Gate, va avanti appunto questa inchiesta di Repubblica per quanto riguarda questo Ateneo fantasma che non è mai stato autorizzato dal Ministero. Quindi leggiamo: io non informato da Micari. Unipa, parte civile nei processi. Il rettore dell'Università di Palermo interviene sulla Bosnia Gate e annuncia indagini interne sugli accademici. E ancora, a proposito delle indagini, Conti e società di Messina. Messina sarebbe proprio il rettore di questo Ateneo, nel mirino della finanza. E sempre ancora a proposito di questo Ateneo, il retroscena, la lista dei 133 docenti del falso Ateneo, professori ingaggiati in tutta Italia. Quindi ampia pagina anche oggi dedicata a questo argomento. E poi vediamo Tesform, la fotonotizia, il poeta migrante accolto dalla Treccani. Furbetti della ZTL, uno smacco per i lavoratori che pagano, tra poco vedremo all'interno. E ancora sanità, la regione contro i tagli al PNRR. Vediamo in basso, nel taglio basso appunto della prima pagina di Repubblica Palermo, Mimmo Cuticchio, il padre dei pupi siciliani che riceverà la laurea honoris causa. Non sapevo scrivere ma copiavo i testi per i pupi. Andiamo a vedere appunto all'interno l'inchiesta che si allarga, caccia a conti e società di Mr. Bosnia Gate, summit in procura con la Guardia di Finanza dopo le perquisizioni e l'acquisizione della documentazione. Gli investigatori stanno ricostruendo i passaggi dei soldi ai professori dall'estero in Italia. E poi c'è
il retroscena, questa studentessa del Jean Monnet, appunto questo ateneo italo-bosniaco iscritta a Messina, e poi la lista dei 133 professori che erano stati ingaggiati anche a Napoli, Bologna e Padova. Poi interviene il rettore dell'Università di Palermo Midiri, che dice: io non informato da Micari sarebbe l'ex rettore, Unipap, parte civile appunto nei processi per quanto riguarda questa vicenda. E ancora, adesso si alza anche la voce degli studenti, controlli a tappeto, stop al numero chiuso. Il Consiglio nazionale degli universitari discuterà una mozione appunto sul caso Jean Monnet. Interviene anche Antonello Cracolici, il presidente della commissione antimafia, e parla di una truffa gigantesca e verifiche mai fatte. La regione ha gravi colpe. Queste appunto le parole del presidente della commissione dell'antimafia siciliana. Ma andiamo a vedere quest'altro caso che arriva sempre da Palermo, i furbetti della ZTL di cui si parla ormai da giorni. Gratis un pass su 4, smacco per i lavoratori. E poi c'è l'intervista al sindacalista Mario Ridulfo: quella lista bianca è un insulto a poveri e precari. Storia emblema del malcostume della città che arriva da chi dovrebbe dare invece il buon esempio. Cambiamo quotidiano, andiamo a vedere la prima pagina della Sicilia di oggi. Ecco, nel taglio alto il solito richiamo per quanto riguarda il calcio. La Serie C grella il futuro del Catania, dice: non molliamo, il club migliorerà ogni aspetto. Questa settimana tra l'altro il Catania che giocherà venerdì appunto. Gioca il venerdì perché poi martedì tornerà in campo, stavolta però per la finale di andata di Coppa Italia di Serie C, quello con il Padova, quindi insomma anticipa il suo turno. Certo, il Catania deve crescere, è una società giovane, dobbiamo anche saperlo ammettere, lo ammette la stessa dirigenza, nel senso che questa è una società professionistica nata appena praticamente meno di un anno fa, cioè alla vigilia di questa stagione. L'anno scorso era tra i dilettanti. Servono altre figure, lo abbiamo ribadito più volte, si parla di un direttore sportivo, dovrebbe arrivare un DS e quindi un'altra figura all'interno dei quadri societari. Quindi insomma ancora c'è tanta speranza e tanta voglia di fare, di uscire da questo limbo. L'obiettivo è quello di mettere in salvo la stagione evitando gli spareggi per la retrocessione. Certo. Allora vediamo gli argomenti più importanti di oggi sulla prima pagina della Sicilia. Intanto retata gela, sventato nuovo Far West, troppe armi in giro, rischio di escalation, blitz con 54 arresti, coinvolti i clan Emanuello e Rinzivillo. E poi dottor Pupo, vediamo anche qui questa fotonotizia, oggi a Palermo la consegna della laurea honoris causa in italianistica allo storico puparo Mimmo Cuticchio. Ancora Roma-Palermo, piovono le polemiche. Stato di emergenza non riconosciuto per l'ondata di maltempo tra il 2022 e il 2023, Musumeci dalla regione, risposte tardive. Ma vediamo ancora altre notizie che riguardano la regione, la legge di bilancio, mini impugnativa sulla finanziaria, il vero confronto sarà sul collegato, e poi la stabilizzazione per 3.700 ASU, bassa precariato negli enti locali. Ci sono altre notizie. Intanto questa inchiesta, poi la vedremo meglio sulla stampa nazionale, perché si torna a parlare di Omar, ricorderai la strage di Novi Ligure. Omar era il fidanzatino di Erika, appunto, che aveva ucciso la madre di lei e il fratellino. Ecco, Omar rischia il processo per maltrattamenti, fu condannato per la strage di Novi, perché lui ovviamente da anni, come lei, adesso è libero. Ha avuto una storia con una donna, ha avuto un bambino e adesso questa donna lo ha denunciato. C'è un allarme che arriva dagli Stati Uniti ma che sta dilagando anche in Italia. Da farmaco a droga, l'affaire, anzi fentanyl, attira l''ndrangheta e c'è un piano del governo. Proprio di questo ci siamo occupati la scorsa settimana nei nostri telegiornali, sentendo proprio gli esperti
italiani che in qualche modo hanno anticipato questo allarme che arriva adesso dal governo, che ha un piano e soprattutto mette in guardia i genitori in questo piano per attenzionare anche piccoli comportamenti dei figli. Esatto, anche perché è un farmaco che comunque causa una mortalità eccessiva. Molto elevata, sono credo 1800 morti al giorno negli Stati Uniti per questo motivo. Esattamente, quindi da qui nasce chiaramente anche la preoccupazione. Vediamo la prima pagina della provincia di Catania, San Berillo, il famoso quartiere catanese. Vogliamo più sicurezza, qui i reati sono continui eppure non si trova la soluzione. Il comune dovrebbe adoperarsi per recuperare il quartiere, il grido di allarme di chi vive la zona giornalmente e non si accontenta più dei controlli saltuari. Questa era appunto la prima pagina per quanto riguarda Catania. Andiamo a vedere la prima pagina del Giornale di Sicilia. Una talpa per il boss ucciso. Si torna a parlare dell'omicidio dello Sperone a Palermo. Giancarlo Romano, appunto freddato allo Sperone, svelò a un fedelissimo che sapeva di un'indagine dei carabinieri sul suo conto e che a passare le informazioni sarebbe stato un poliziotto. La rivelazione captata da una cimice, fondamentale sarà l'interrogatorio dell'altro uomo rimasto ferito appunto nell'agguato. Restiamo in questo taglio, vediamo blitz a Caltanissetta, scattano 55 arresti per quanto riguarda la mafia e il traffico di droga. Ma vediamo soprattutto la fotonotizia nel taglio centrale dedicata anche qui alla ZTL, doppia indagine sui pass, controlli non solo sulle targhe della lista bianca ma anche sul meccanismo dei permessi. Il comune chiede conto e ragione all'Amat che avvia verifiche interne per capire come mai venivano rilasciati accrediti impropri. La diocesi prova a giustificare, invece i 109 tagliandi servono ai lavoratori. E poi la manovra nel mirino, i posti per le vittime di femminicidio, la regione, l'impugnativa del governo. C'è una notizia che abbiamo sentito anche nei nostri servizi. Migliaia di persone sono in attesa, appello dell'INPS sulla trafila per ottenere l'invalidità, troppo lenta. E poi ancora strage di Altavilla, analisi pure sui cibi. Dopo le perquisizioni nelle 2 abitazioni, l'ipotesi è che le vivande possano essere state contaminate con qualche sostanza, ma si lavora anche su mail e dispositivi elettronici. Vediamo velocemente l'apertura anche della Gazzetta del Sud, che apre con questa maxi operazione droga a Messina, 10 arresti, un'inchiesta nata all'indomani del duplice omicidio di Camaro San Luigi del gennaio 2022, il 39enne Claudio Costantino, secondo gli inquirenti, a capo del gruppo pure dal carcere. Abbiamo finito con la rassegna stampa questa mattina regionale, fra poco torneremo da te Emanuela per gli altri fatti, quelli nazionali. Vedremo le testate che si occupano non solo dei fatti italiani ma anche quelli internazionali. Tutto questo fra pochissimo. Siamo di nuovo insieme, buongiorno Sicilia, adesso la rassegna stampa nazionale con Emanuela. Sì, partiamo dal Corriere della Sera e ancora la tensione nel Mar Rosso, leggiamo alta tensione con gli Houthi. La nave Duilio abbatte altri 2 droni nel Mar Rosso e i ribelli minacciano l'Italia, sta con i nemici. Intanto attacco in patria dei partigiani russi filo Kiev, questo per quanto riguarda la guerra in Europa. Podolyak dice Putin va sconfitto. Il caso, si è parlato degli Oscar, della vittoria, insomma Io Capitano non ce l'ha fatta, ha vinto un altro film, La zona di interesse, dove si parla appunto dell'olocausto, dei campi di concentramento. La Segre dice la zona di interesse era dentro ad Auschwitz e quindi non vedrò il film. Ancora la vicenda del dossieraggio, dossier, nuove deposizioni, la Premier che chiede ora fino in fondo, l'antimafia intanto sentirà Crosetto. Poi vediamo
Nel taglio centrale una foto dedicata al mondo del tennis, perché c'è un altro italiano che ha battuto Djokovic dopo Sinner. Lui si chiama Luca Nardi, 20 anni, ha sconfitto appunto Djokovic al torneo californiano di Indian Wells. Il ragazzo è il campione, la favola di Nardi, batte Djokovic e dice lui è il mio idolo, ma Djokovic è un po' l'idolo di tutti questi ragazzi che insomma... È il numero uno a cui tutti praticamente cercano di strappare lo scettro, no? Perché l'uomo da battere, indubbiamente Djokovic, non sta vivendo un grande periodo di forma. Qualcuno parla anche di qualche problema fisico ad un gomito che in qualche modo lo potrebbe condizionare. Certo è che, comunque questo è giusto anche dirlo, gli anni passano per tutti. Eh sì, appunto ti volevo dire anche questo, Djokovic ha 36 anni, Nardi ne ha 20, Sinner ne ha più o meno, insomma, sì, però, 16 anni nel tennis. Djokovic è uno che non molla mai, no? Assolutamente e quindi, sì. Quando si viene sconfitti, avvengono queste battute d'arresto, c'è sempre una motivazione. E devo dire comunque Djokovic non si appella mai a infortuni, no. È uno che può stare simpatico oppure antipatico. È molto divisivo. Però sul campo è uno che dà tutto. Il nostro italiano, il nostro giovanissimo Nardi lo ha battuto e ha accettato la sconfitta. E poi non a caso si diventa numeri uno, insomma, quindi insomma, qualcosa c'è per essere... nessuno è eterno. Assolutamente sì. E poi è giusto che ci siano anche dei ricambi generazionali, ci mancherebbe. Ma lasciamo il tennis. Ma nello stesso torneo in questo momento sono due giovanissimi, il nostro Sinner e lo spagnolo Alcaraz, che si stanno giocando il secondo posto, cioè il posticino sotto in questo podio. Quindi largo ai giovani, ecco. Ma dalle gioie del Con tennis... grande rispetto per certo, Djokovic. Chiaramente. Dalle gioie del tennis passiamo invece ai dolori del calcio, perché non sono momenti sereni per il Milan, che finisce sotto inchiesta dei PM. Che cosa? La vendita appunto della società e ancora di Elliott, dice l'accusa. Indagati Furlani e Gazidis, noi estranei. Sì, insomma, si sta cercando di risalire ad un passaggio vero di proprietà. Secondo gli investigatori, secondo la Guardia di Finanza e i magistrati, non c'è stato il passaggio. La proprietà è rimasta sempre al fondo Elliott. Però, da quanto insomma, si difendono, le due parti si difendono, dico che tutto è regolare. Adesso c'è un'indagine, vedremo. Attenzione, perché il Milan rischia anche qualche penalizzazione in campionato, oltre che una pesantissima multa. Andiamo a vedere poi la direttiva dell'Unione Europea, passa il sì alle case green, nuove regole e poi vedremo anche i costi. E ancora vediamo questa notizia, Como. 3 ragazzi vanno a processo, la banda dei bulli nel liceo. Bene, 3 ragazzini sono finiti a processo, all'epoca dei fatti erano dei minorenni, avevano bullizzato un compagno e per questo appunto la questione è passata nelle aule giudiziarie. Ma vediamo all'interno cosa sta accadendo nel Mar Rosso. La Duilio abbatte 2 droni, gli Houthi, Italia nemica, nuova operazione nel Mar Rosso, i media arabi. Hamas torna a trattare, salpa da Cipro una nave con gli aiuti. E a proposito di questo argomento vi faccio vedere la prima pagina della Nazione, che appunto apre anche qui Italia sotto attacco nel Mar Rosso. Il cacciatorpediniere Duilio abbatte 2 droni lanciati dagli Houthi. Crosetto aumenta la pericolosità, i ribelli yemeniti, siete con i nostri nemici. Biden intanto avverte Israele, fermatevi o l'America blocca gli aiuti. L'Unione Europea accelera sull'ingresso della Bosnia per arginare l'influenza di Mosca, quindi un sommario su tutti quelli che sono i fronti, diciamo, più caldi del momento. La Repubblica invece, fisco, lo Stato si arrende, la decisione sulla cancellazione dei debiti vale 600 miliardi tra multe, contributi e tasse che non saranno riscossi. Meloni in tour a Trento e Bolzano benedice la nuova deregulation fiscale. Non dobbiamo vessare le imprese. E poi le accuse dell'Unione Europea al Carroccio, è salito sul carro della propaganda russa. Anche qui vediamo l'inchiesta sulla Milan, nel taglio centrale in questa foto, Milan perquisita la sede, si indaga sulla cessione del club a Cardinale.
Ancora andiamo a vedere altre prime pagine. Intanto le case green, dicevamo, passa il sì dell'Unione Europea, siamo sul Sole 24 Ore, tutte le nuove regole che riguardano l'efficienza energetica per le nuove case zero emissioni dal 2030, quindi tutte le nuove costruzioni dal 2030 dovranno essere ad emissioni zero. Le nuove costruzioni chiaramente. Stop ai combustibili fossili invece dal 2040, anno in cui non dovrebbero più essere a norma le caldaie a gas. E poi 2 anni per il recepimento della direttiva, i primi effetti si vedranno dall'anno prossimo, quindi dal 2025. Adesso saranno gli stati che dovranno occuparsi poi di attuare normare, accogliere quelle che sono le indicazioni e fare per arrivare a questi obiettivi che ha fissato chiaramente l'Unione Europea. Andiamo avanti a vedere la stampa di oggi. Governo, parabola Salvini, a Forza Italia i voti leghisti. Nomine, rivoluzione Meloni, Del Fante va a Cassa Depositi e Prestiti, subito il nuovo CDA invece Rai. E poi vediamo questa fotonotizia dedicata a 2 personaggi notissimi per 2 aspetti diversi. Da un lato c'è Checco Zalone, dall'altro c'è De Gregori, e infatti scrivono Checco De Gregori, l'attore pop e il cantante impegnato dall'amicizia al palco insieme. E poi il Giornale, andiamo a vedere veleni e insulti nella chat dei PM, il caso Dossieraggi, faida tra toghe alla procura di Perugia, De Benedetti convocato dall'antimafia. De Benedetti sarebbe l'editore del quotidiano Domani, dove appunto è partita questa inchiesta, perché sono state pubblicate delle rivelazioni, insomma, che poi pare che ci siano dei giornalisti che sono proprio legati al quotidiano di De Benedetti che abbiano forse chiesto, diciamo, notizie. Noi non abbiamo ovviamente le carte, non conosciamo le carte, ma di questo si parla. E poi la guerra al fentanyl, ecco, la troviamo anche qui, nuova eroina, via ai controlli su ospedali e web, costa poco, è facile da reperire in farmacia con la prescrizione medica e provoca stordimento ed euforia. Il fentanyl, un oppioide sintetico 100 volte più potente della morfina, negli Stati Uniti appunto è diventato un'emergenza, il governo italiano decide di giocare d'anticipo. A questo è dedicata l'apertura di Avvenire, ecco qui, scudo anti-fentanyl. In Italia finora 2 morti, ma spaventa il caso degli Stati Uniti, spaccio sul web, in campo le mafie, effetti 30-50 volte più potenti dell'eroina, bastano 3 milligrammi per intossicarsi, ma come dicevamo prima è un farmaco pericolosissimo che causa alti tassi di mortalità. È quindi un antidolorifico potentissimo che però usato chiaramente in maniera non opportuna, non medica, cioè senza la prescrizione, ma non solo, senza che ci sia un medico che segua chiaramente la terapia, diventa davvero devastante, soprattutto per i giovanissimi. Esatto. Abbiamo un'ultima prima pagina? Se vuoi sì, possiamo vedere anche, allora, vediamo Libero che insomma torna sul tema del campo largo, di questa grande coalizione delle opposizioni, il funerale del campo largo, scrive, ucciso dai numeri, i dati lo confermano, Movimento 5 Stelle perde voti quando corre con il PD e i centristi fuggono se nella coalizione c'è Conte, la grande alleanza giallorossa non sta in piedi secondo Libero. Benissimo, grazie allora ad Emanuela Corsi, torneremo ai quotidiani chiaramente più avanti con altre notizie. Adesso ci fermiamo, c'è ancora una breve sosta e poi il primo dei nostri ospiti di questa mattina. Buongiorno Sicilia. Un saluto e ben ritrovati da Daniele Berlusconi di Trebi Meteo. Nel corso di mercoledì aumenta la pressione sull'Italia, dunque il tempo sarà in prevalenza stabile e soleggiato, eccetto per della residua instabilità al sud, specialmente tra Campania, Calabria Tirrenica e Messinese. Però sul resto della Sicilia, come vedete dalla grafica, prevarrà il tempo asciutto con qualche annuvolamento a carattere sparso, ma senza conseguenze. Ventilazione ancora attesa di maestrale con mare molto mosso, specialmente il Mar di Sicilia. Temperature stazionarie tipiche
classiche del periodo, con massime intorno ai 16-17 gradi. A seguire poi giovedì la pressione aumenta ulteriormente anche in Sicilia, quindi avremo una giornata in prevalenza stabile e soleggiata su tutta l'isola, con ventilazione più debole, mare generalmente poco mosso. Dal punto di vista delle temperature segnaliamo un lieve aumento termico con valori massimi intorno ai 18-19 gradi. Con questo è tutto, maggiori dettagli sulla nuova app di Trebi Meteo. Posso dirti ciò che sento da tempo? Dimmi. Tutti i giorni su Antenna Sicilia alle 12:50 e 19:20 c'è chi la vuole cotta. Allora torniamo in studio, primo ospite di questa mattina è Carmen Rita Ferro, che è il delegato regionale di Assoutenti. Buongiorno, grazie di aver raccolto il nostro invito. Noi torniamo a parlare di caro voli, perché manca poco alla Pasqua e, come avviene sempre in prossimità di ponti lunghi, di feste comandate importanti, quando insomma c'è l'esigenza, si avverte l'esigenza di tornare a casa e si ha l'opportunità di tornare a casa per poter staccare, magari chi sta lontano, chi non vive in Sicilia e che magari non è più residente ma viene a trovare comunque i parenti, trova qualche brutta sorpresa. Abbiamo già affrontato il tema con dei servizi nel corso dei nostri telegiornali e si è visto come effettivamente i prezzi sono già diversi rispetto a quelli di 15 giorni fa, anzi 20 giorni fa, perché già 15 giorni fa si avvertiva il ritorno al caro voli. Che cosa sta succedendo? Ci può dire che cosa effettivamente avviene oggi? Sì, diciamo che purtroppo la situazione è riesplosa e complessivamente non è diciamo molto cambiato lo scenario. Il sistema proprio di vendite che utilizzano le compagnie sono gli algoritmi? Esatto. Fanno proprio sì che nei periodi di picco della domanda, quindi come ha detto bene lei in occasione di festività, insomma, o periodi particolari diciamo in cui la richiesta in effetti è elevata, le tariffe schizzano in alto. E poiché diciamo, questo sistema non è per i voli di collegamento con le isole non è vietato, quindi questa pratica diciamo, di vendita non è vietata, ma diciamo, è limitata al ricorrere congiunto di 3 condizioni. Si comprende bene come diciamo, in sostanza le compagnie in questo senso purtroppo continuano a dettare legge. Ci faccia capire, no, non è vietata ma potrebbe essere vietata questa pratica, non si può vietare, quindi è libera, è il mercato libero che ci porta a questo tipo Esattamente, lei ha detto proprio benissimo, è il mercato libero e questa diciamo, libertà del mercato, che poi è anche concorrenza, quindi se vogliamo anche diciamo così un regime che tutti auspichiamo, però di perfetta concorrenza. In realtà diciamo il sistema del trasporto aereo non è di perfetta concorrenza e questo è il punto, perché qualcuno la fa senza fare nomi, insomma qualche compagnia, diciamo una in particolare, la fa un po' da padrona perché ha il maggior numero di rotte e quindi impone, diciamo sostanzialmente accade questo. E quindi il mercato non è perfettamente concorrenziale, la pratica non è pur essendo libero in teoria e diciamo c'è quella norma del regolamento del 2008 credo, che è l'articolo 22, che dice che proprio le compagnie possono liberamente determinare le tariffe. Questo è stato diciamo l'articolo che hanno invocato Ryanair e Airlines for Europe quando hanno avversato quel decreto del MIMIT
di Urso, ci fu quello scontro pazzesco tra Ryanair, tra l'amministratore delegato e Urso, proprio su questo tema. Fu adita la Commissione europea e la Commissione europea ha preso atto del fatto che c'è questo articolo 22. Quindi sostanzialmente gli sforzi politici che in questo caso sono stati fatti, devo dire, ma non solo a livello nazionale, anche a livello regionale mi sento di dire. E poi per quello che diciamo, se lei vorrà diremo, ma gli sforzi politici che abbiamo fatto poi si sono andati a scontrare, che il governo nazionale ha fatto, in questo caso si sono andati a scontrare con questa norma della Comunità Europea, che è stata il cavallo di battaglia della compagnia che ha adito appunto la Commissione per bloccare questo decreto. È una sorta di cavallo di Troia però per gli utenti, no? Cioè, perché chiaramente gli utenti da questo punto di vista non possono fare nulla. Però praticamente appunto, cioè, ci scontriamo con questa realtà, quindi... Però ci scontriamo anche su, cioè questa norma è stata votata sostanzialmente dalla politica. È una norma comunitaria e noi sappiamo che la norma comunitaria è sovraordinata rispetto alle leggi nazionali. Però anche l'Unione Europea poi si era anche mossa per capire insomma come mai ci fosse questa speculazione, questo aumento di prezzi. Lei diceva la politica regionale si è molto battuta, il presidente Schifani ha parlato addirittura senza giri di parole di cartelli, cioè ha detto è un cartello, qui le compagnie non è che stanno facendo libera concorrenza, ma stanno praticamente alzando tutti i prezzi alla stessa maniera. Quindi, ma alla fine? Alla fine forse è meglio che parliamo della nota positiva. Parliamo della nota positiva perché altrimenti... Allora, io le volevo chiedere, prima della nota positiva, gli interventi della Regione che mirano a calmierare questi prezzi, in qualche modo aiutano, sostengono il viaggiatore, lo hanno aiutato, ci sono stati degli accessi, è stato possibile poter sfruttare questo tipo di agevolazione? Infatti per questo mi sento di dire che appunto la politica la sua parte l'ha fatta. A livello regionale la piattaforma resa attiva per i rimborsi funziona. E questa era la nota positiva di cui appunto volevo parlare, a parte diciamo qualche criticità marginale che c'è stata segnalata. Sono state esitate diverse migliaia di istanze di rimborso. Il rimborso non è diciamo considerevole, ma non è neanche modico, e spesso per le categorie prioritarie, perché è riservato ai residenti, quindi le categorie diciamo fragili eccetera, c'è uno sconto aggiuntivo. Quindi sono state, devo dire, erogate diverse proprio somme considerevoli in questo senso di rimborsi, quindi noi da questo punto di vista siamo soddisfatti che insomma è poco ma è già qualcosa, no? per il consumatore. Un ombrello diciamo per i consumatori, per i residenti in Sicilia è stato attivato. Esatto, ha detto bene, per i residenti in Sicilia, perché in realtà questa misura è stata presa per ridurre gli svantaggi derivanti dall'insularità, di cui ricordo lei mi fece un cenno, e quindi questi temi già li conoscevate bene, quindi continuità territoriale, diritto alla continuità territoriale, svantaggi derivanti dall'insularità, quindi anche per esempio il diritto alla continuità territoriale, pur sancito cioè addirittura a livello costituzionale, rimane un po' vano, cioè nel senso che è un diritto in teoria previsto per i cittadini, ma insomma per gli isolani in questo caso, ma rimane un po' vano. Cioè c'è questa diciamo impasse che deriva, se così la vogliamo definire, perché poi ripeto, se fosse realmente concorrenziale il mercato saremmo tutti felici. In realtà non è una concorrenza perfetta, quindi l'unica cosa che resta un po' diciamo da così come soluzione, che poi soluzione non è per i consumatori, è l'antitrust che ha sanzionato 11 volte le compagnie. La compagnia diciamo che è un po' detta legge nel mercato, ma
Però io le volevo fare un'altra domanda. Finora ci siamo occupati dei residenti, di chi torna nella nostra regione, ma questi prezzi in qualche modo non ci penalizzano anche da un punto di vista turistico? Cioè non penalizzano perché chi deve volare e vuole venire nella nostra regione si scontra nei periodi o di ferie o di feste, chi vuole passare insomma un periodo nella nostra regione si mette praticamente a cercare i voli, si mette davanti al computer e trova delle tariffe che sono più alte magari per andare dall'altra parte del mondo. Esatto, sì, purtroppo devo dire sì, è esattamente così. Tra l'altro l'algoritmo proprio è, diciamo, è congegnato in maniera tale da elevare molto il prezzo della tariffa quando appunto la domanda anche di preventivi, quindi anche se noi richiediamo più preventivi, di volta in volta il prezzo si alza e magari è in grado di diciamo individuare il dispositivo dal quale si fa, diciamo, la domanda, cioè l'IP da dove arriva la... Esatto, e anche se, diciamo, se è un dispositivo di ultima generazione alza ancora più il prezzo perché si immagina che l'utente, diciamo, in possesso di un dispositivo di nuova generazione sia più facoltoso dal punto di vista economico. Io le faccio adesso un'osservazione, ma questo non va a violare la privacy? Cioè questo algoritmo così sofisticato che vede anche l'apparecchio, il device su questo tema, però dire, ci sarebbe da parlare per giorni. Modo, però. Sì, infatti lei ha detto benissimo, infatti proprio questa osservazione, queste riflessioni, diciamo, ma con forza, sono state sostenute dal Mimit. Io ho seguito la vicenda perché noi abbiamo molto, diciamo, pubblicamente il nostro Presidente ha reso una nota proprio di dissenso rispetto alle manifestazioni dell'amministratore delegato di Ryanair contro Urso. E Urso, diciamo, il Mimit, non voglio personalizzare il discorso, ma il Ministero ha fatto la sua parte, ha detto con forza esattamente quello che ha appena detto lei sotto il profilo della privacy. Ma il discorso si è concentrato infine sempre su quell'articolo 22 del regolamento 2008-1008 e come le dicevo, anche se l'articolo 119 della nostra Costituzione diciamo, prevede appunto il diritto alla poiché la norma europea è una norma sovraordinata e noi con la partecipazione all'Europa, come ben sappiamo, consentiamo a limitazioni di sovranità, il risultato è questo. Quindi va cambiata la norma a questo punto. Diciamo che a quei livelli va fatta qualcosa. Però c'è sempre l'esigenza di preservare la concorrenzialità del mercato, attenzione, quindi vero è che forse bisognerebbe lavorare anche su quel livello, però quello che tutti auspichiamo di un mercato è la libera concorrenza, quindi diciamo è un discorso che certamente non possiamo risolvere noi, perché però speriamo che ci possano essere, così come la nostra regione, la regione siciliana è intervenuta con queste agevolazioni, con questo ombrello per i residenti, che ci possano essere anche degli interventi statali che vadano a sommarsi a quelli messi in campo dalla regione in modo tale da limitare i danni, quantomeno intanto ai cittadini residenti o comunque ai cittadini siciliani anche di origine che possano tornare senza avere questo aggravio del volo, del prezzo del biglietto aereo nella loro regione, nella loro città. Io la ringrazio, grazie a Carmen Rita Ferro che è la delegata regionale di Assoutenti. Ci ritroveremo, certo non abbiamo trovato una soluzione e non la troveremo chiaramente in termini brevi, a termini brevi al caro voli, però parlarne è importante, magari si instilla e si pungola assolutamente sì. Chi ha il compito di fare ma le io leggi. Le chiedo scusa, mi permetto di aggiungere che è stato importante
importante parlare dei rimborsi, perché abbiamo diciamo anche notato che purtroppo da questo punto di vista non c'è stata una comunicazione che poteva essere anche più ampia, quindi molti cittadini non lo sanno, quindi diciamo in questa sede che appunto è possibile e per tutto l'anno in corso certamente attraverso il portale della Regione Siciliana depositare, è semplicissimo, chiunque riesce a farlo, depositare la domanda di l'istanza di rimborso che va fatta entro 30 giorni dal volo di ritorno, se c'è un volo di andata e ritorno. Quindi questa è stata C'è un limite massimo di volte che si può chiedere il rimborso? Oppure no, perché il parametro è il biglietto, quindi lo sconto è applicato su ogni biglietto, per cui non è diciamo personalizzato, cioè proprio va col volo ed è il 25% come minimo, perché poi ci sono anche degli sconti aggiuntivi, come dicevo, per categorie diciamo fragili eccetera, quindi è il 25% diciamo, del prezzo del biglietto è qualcosa e poi non costa niente perché bisogna soltanto fare una domanda online che, raccomando, deve essere fatta appunto entro 30 giorni dal volo di ritorno. Grazie per questo chiarimento importante, rivolto chiaramente a chi ci ascolta, a chi viaggia, a chi ha necessità magari di spostarsi in aereo. Ci fermiamo qui, fra poco torniamo, parleremo però al rientro di sport, un sport giovane con un'iniziativa che coinvolge la città di Catania. Tutto questo fra pochissimo. Eccoci a Buongiorno Sicilia, con noi in studio c'è Sergio Caparisi, l'assessore allo sport del comune di Catania. Non è soltanto questa la delega, non sono solo queste, però in questa circostanza la delega è quella giusta, perché parliamo del Trofeo CONI, che è una manifestazione certamente tra le più importanti in Italia, che coinvolge un numero impressionante di atleti che arrivano da tutte le regioni, ma sono tutti giovanissimi, ragazzi sotto i 14 anni. Sì, sotto i 14 anni è un'occasione importante, un'occasione che fa il seguito un po' con quello che si sta facendo in città, con le tante altre manifestazioni, e sicuramente ad esaltare quel famoso turismo sportivo che abbiamo sempre invocato e che adesso con tante presenze, parliamo addirittura pensiamo di toccare le 100.000 presenze tra queste iniziative, le iniziative che presenteremo oggi con i giochi aziendali, ma anche il campionato di scherma, ci saranno i campionati di pattinaggio per ben 10 giorni che si disputeranno al Pala Catania, quindi 500 atleti che vivranno la nostra città non solo sotto il profilo sportivo, quindi delle belle iniziative che naturalmente si collegano anche ai nostri impianti sportivi, si collegano ai buoni rapporti che noi stiamo tenendo con lo sport. Sono un dirigente sportivo, quindi diciamo una bella scommessa vinta sicuramente. Diciamo che il presidente del CONI vi ha dato questa bella notizia sabato, se non sbaglio, a Roma, ed è un riconoscimento alla città di Catania, perché questi giochi, la Sicilia intanto dobbiamo dire che si è sempre comportata molto bene, lo scorso anno è arrivata seconda, adesso giocando in casa, giocando a Catania si deve cercare di fare ancora meglio. Qui stiamo vedendo una foto proprio con il presidente del CONI, con il sindaco Trantino, tutti all'Olimpico a guardare, fra le altre cose, la nazionale di rugby che ha vinto una partita importante, con credo la prima partita per questo torneo, il torneo di quest'anno. Quindi diciamo che c'è un riconoscimento all'attività che sta facendo la città di Catania e c'è una macchina organizzativa importante che si deve muovere, perché saranno 5.000 gli atleti, ma chiaramente in città arriveranno tantissime persone. Sì, perché ricordiamo che poi quando si parla di atleti diciamo minorenni, ma soprattutto sotto i 14 anni, spesso e volentieri diciamo, i genitori seguono i ragazzi, anche con l'occasione si fanno la vacanza e quindi ovviamente la città sarà pronta ad ospitare non solo gli atleti ma appunto anche i genitori.
E ritornando a quel sabato, che è stato un bellissimo sabato, devo dire, una partita meravigliosa davanti a 70.000 persone, un calore straordinario, la tribuna piena di tanti personaggi, avete visto alle spalle c'era anche il presidente Meloni. Infatti c'è Meloni dietro. Sì, però ecco, i buoni rapporti col presidente Malagò si vedono tutti, i buoni rapporti con il presidente del CONI, Sergio D'Antoni, che ha avuto la capacità di portare in Sicilia il trofeo CONI, e i buoni rapporti anche con il nostro vicepresidente vicario Enzo Falzone, che ha avuto la capacità insieme a Sergio D'Antoni di portare a Catania il trofeo CONI. Perché arriva a Catania il trofeo CONI? Ci sono, diciamo, almeno 3 motivi importanti. Il primo motivo sicuramente è quello legato un po' all'impiantistica. Abbiamo le attività che si svolgeranno nei campi al coperto, ma anche nelle strutture al coperto, come ad esempio il Palacatani, che è stato rigenerato, come sapete, con fondi comunitari, è stato riqualificato lo stadio Cibele, quindi lì si potrà anche inaugurare la manifestazione ma utilizzare la nuova pista di atletica. C'è il campo scuole che è stato ristrutturato, il campo del Duca d'Aosta, insomma. Questi impianti sicuramente ci hanno dato la possibilità di portare qui il trofeo CONI, ma voglio anche ricordare gli impianti all'aperto, quindi mi riferisco a Piazza Nettuno, mi riferisco al recente campetto inaugurato a Montepo, ma Piazza Beppe Montana col playground, perché molta attività si farà anche nei campi all'aperto, nei playground. Sono 50 le strutture che ospiteranno, diciamo, questi strutture, giochi. Le sedi, ma anche l'altro fattore importante è quello legato al beach. Noi abbiamo una grande opportunità che è quello della nostra spiaggia, e quindi la possibilità di disputare tutte le attività sul beach volley, beach soccer, di disputare nella nostra meravigliosa spiaggia, e tra l'altro sappiamo anche che appunto alla playa ci sono tante strutture anche alberghiere, quindi diciamo un perfetto gioco di squadra che ha permesso appunto di poi far scegliere la nostra città in relazione appunto a queste possibilità. Giochi di sport, di squadra, ci saranno anche gare chiaramente singoli, si gareggia nelle gare di atletica chiaramente come singoli, e tutto questo 44 federazioni sportive tutte insieme a Catania. Tutta attività agonistica, quindi collegata alle nostre federazioni sportive, in un periodo dove tra l'altro gli albergatori non hanno gli alberghi pieni, quindi certo. Anche questo penso che sia un bel segnale di stagionalizzazione legato appunto in questo caso allo sport. Ma come dicevo prima, ripeto, ci sono tante altre manifestazioni sportive. Quest'anno, ecco, diciamo, Catania veramente sarà al centro del mondo per quanto riguarda queste iniziative, e soprattutto la presenza alberghiera sarà al top. Possiamo paragonare in qualche modo questi giochi, questo trofeo CONI, in piccolo però, alle Universiadi? Beh, non in piccolo, io direi che in piccolo nel senso perché gli atleti sono più diciamo, piccoli, sono però più la piccoli, considerazione da fare è che parliamo di federazione, quindi di attività agonistica, quindi i ragazzini che noi vedremo in campo possibilmente saranno ragazzini che poi noi vedremo ad altissimi livelli nelle proprie nazionali, quindi una bella vetrina, ma anche e soprattutto un buon livello che darà un ritorno indifferente appunto alla nostra città. Cosa porta la Sicilia in dote alla CONI, e cosa può dare il CONI da un punto di vista agonistico, attenzione, non da un punto di vista dell'impiantistica in questo momento? Ma io dico, ecco, tornando a Catania, che lo sport è un po' il fiore all'occhiello della nostra città, l'ho sempre detto, al di là della mia figura come dirigente sportivo, però i risultati, i sacrifici dei nostri dirigenti, dei nostri atleti ci hanno sempre ripagato, perché Catania spesso e volentieri la vediamo ad altissimo livello per quanto riguarda lo sport, anche a livello internazionale. E quindi questo gioco di squadra, questa sinergia, noi abbiamo anche tanti dirigenti che ben figurano a livello nazionale, come presidenti nazionali addirittura, o come consiglieri nazionali, frutto, ecco, del lavoro straordinario che si è fatto. E devo dire, questo è stato un gioco di squadra che coinvolge tutto, dalla stampa, dalla parte politica, ma soprattutto ovviamente tutta la nostra dirigenza sportiva che ci ha fatto fare sempre bella figura. Stamattina presentate un'altra manifestazione che in qualche modo diciamo, fa capire come Catania sia attenta alle esigenze agonistiche,
in questo caso non saranno proprio agonistiche perché si parla di campionati aziendali, no? Sì. Però, voglio dire, saranno sempre atleti che fanno sport e che quindi in qualche modo aiutano a diffondere questa cultura. Assolutamente sì, e ci si lavora da tempo, da almeno 4 anni. L'Oxine, che è appunto l'ente di promozione che organizza, si ritrova adesso qualche impianto in più, ma il comune denominatore è sempre quello del turismo sportivo. Parliamo anche qui di 5.000 atleti, quindi che nei vari giorni non solo si cimenteranno nei nostri impianti, ma andranno in giro per la nostra città, andranno ad acquistare nei nostri negozi, dormiranno nei nostri alberghi, mangeranno nei nostri ristoranti, nelle nostre pizzerie, quindi sarà comunque un bel vedere. E come dicevo prima, Catania è diventata una città meta di tanti turisti, in questo caso meta del turismo sportivo che abbiamo sempre invocato, quindi un'altra iniziativa veramente importante. Oggi la presenteremo insieme al sindaco trentino fra un'ora proprio al Palazzo di Città, a testimonianza della grande attenzione che noi diamo a queste iniziative e soprattutto l'attenzione che diamo ai dirigenti sportivi che hanno la capacità di portare nella nostra città eventi di questo genere. Allora, grazie a Sergio Parisi per il suo impegno per lo sport catanese, siciliano, nazionale. Poi dobbiamo vincere anche con il Catania, giusto? Quello ovviamente... Io sono fiducioso, Stamattina leggevamo di Grella che è fiducioso perché la società deve crescere. Dicevo io e sottolineiamo come questa società in realtà nasceva come tra i professionisti esattamente neanche un anno fa, perché dopo la promozione in Serie C si è potuta fare la società professionistica per iscrizione in campionato della Lega Pro. È una società giovane che ha commesso degli errori, come tutti i giovani fanno, anche le società devono crescere. È la stessa considerazione che faccio. Io ho seguito tutte le fasi, lo sapete, no? Certo. Da quando è fallito il Catania, poi abbiamo conferito al Catania di Pelligra il titolo di D attraverso la FIGC, e in soli 2 anni siamo passati da 0 a comunque disputare un campione di Serie C. Se poi la dobbiamo dire tutto, in questo momento noi siamo terzi in classifica a 4 punti dalla 16ª, no? Guardandoci le spalle. Ma è così, noi siamo terzi in classifica perché il Padova è naturale che arriverà a fare la prima 3, ma siamo terzi in classifica a 4 punti dalla 16ª. È una cosa anomala che però ci deve far riflettere anche, no? Perché tutto sommato un obiettivo lo abbiamo, non dico raggiunto, ma quasi raggiunto, quindi dobbiamo stare tutti uniti, quantomeno per arrivare ai playoff, perché lo merita Catania, lo merita anche la nostra squadra. Ma già il traguardo ai playoff è un traguardo importante per la società giovane e chissà, magari poi l'appetito viene mangiando. Il calcio non è uno sport scientifico, aritmetico, per cui può succedere di tutto. Noi ce l'abbiamo messa tutta, adesso abbiamo lo stadio, abbiamo un tifo incredibile perché voi disputare 20.000 persone. Con tutto il rispetto, partite col Monterosi e altre squadre di C che a stento come numero di abitanti stanno dentro al nostro stadio, quindi è veramente incredibile quello che hanno fatto i nostri tifosi. E allora bisogna stringersi tutti praticamente per un unico obiettivo. Assolutamente sì. Grazie a Sergio Parisi per la sua partecipazione a Buongiorno Sicilia. Ci facciamo appena qualche momento di sosta e poi torniamo ancora con quella che sarà l'ultimo nostro ospite. Parleremo di informazione, di mezzi di comunicazione, come cambiano e come stanno cambiando. Tutto questo fra pochissimo. Bentornati a Buongiorno Sicilia, adesso ci colleghiamo con il segretario generale del Censis, il Centro Studi Investimenti Sociali, Giorgio De Rita. Buongiorno. Buongiorno a voi. Grazie per aver pazientato, visto che era in collegamento da qualche minuto, ha seguito l'altra parte della nostra trasmissione. Allora, stamattina parliamo di informazione, ma soprattutto di come cambia l'informazione nel nostro paese, nel senso, quali sono i mezzi da cui tutti noi quotidianamente andiamo a cercare notizie.
ci sono dei punti fermi. Indubbiamente la televisione è il mezzo ancora più seguito, è quello a cui gli italiani ancora si rivolgono, ma i social crescono, stanno crescendo di anno in anno. Ci può fare un punto della situazione lei? Sì, quello che vediamo con un punto di vista di medio periodo, cioè come diceva lei, quello che è successo negli ultimi anni, sono due fenomeni. Il primo, che intorno alla televisione si è costruito un arcipelago di comunicazione in cui le varie isole vivono per conto proprio ma dialogano con gli altri. La radio insieme alla televisione, internet, il telefonino, i modi diversi di fruire i programmi televisivi, quindi quello che era una sorta di isole separate è diventato un sistema unico, con al centro la televisione che, nonostante le critiche che arrivano ormai da tanti anni, tiene, così come tiene la radio, con però una modalità di fruizione che è sostanzialmente differente, cioè o l'autoradio, che è ancora la più ascoltata, la più sentita dagli italiani, oppure la radio via telefonino, che è il mezzo in cui 8 giovani su 10 ascoltano il mezzo radio televisivo. Quindi in qualche modo questo è il primo punto. La televisione tiene, ma tiene non da sola, ma al centro di un sistema che è più complesso. Il secondo, i social. I social li abbiamo visti crescere in questi ultimi 10 anni, sempre più diversificati, sempre più frequentati, sostituendosi l'uno all'altro. In realtà è stato un po' come accatastare legna l'una sull'altra, affastellare cose diverse. Quindi non sono riusciti i social a diventare un sistema, ma sono diventati una giungla nel quale ciascuno ruba qualcosa a quell'altro. E tutto sommato però funzionano sia come mezzo di informazione, funzionano sia come sistema di relazione l'uno con l'altro. Mezzo di informazione perché i giovani soprattutto, ma non solo loro, ritengono i social il principale mezzo di informazione, ma lo fanno e lo usano con uno spirito critico. Andiamo a vedere se è vero, controllano più fonti. Ed è un po' la caratteristica di questi anni, cioè il timore che attraverso i social passassero informazioni false o informazioni distorte, ha in qualche modo creato l'antidoto affinché i giovani, ma non solo loro, imparassero ad avere uno spirito più critico sulle cose che leggono. Beh, questo è comunque una notizia importante, quella che ci dà lei, ci dà una... come prima si leggevano i quotidiani e quando si leggeva la notizia bisognava fare attenzione, avere spirito critico rispetto chiaramente alla notizia che si andava a leggere, adesso chi guarda, perché spesso le notizie non sono soltanto di testo ma sono anche arrivano attraverso dei video, attraverso diversi sistemi di comunicazione, diversi modi di comunicare. Chi osserva, la prima domanda che si fa intanto immagino è se sia una fake oppure no. Immagino sia questo, la criticità che si pone, a cui si fa attenzione quando si osserva qualcosa sul telefonino oppure anche sulla smart TV. Sì, è sicuramente questo, e questo processo però è accelerato dai cosiddetti algoritmi di intelligenza artificiale, che sono, come dire, sistemi di comunicazione senza comunità. Cioè sono dei meccanismi automatici che premono sulle notizie, sulle informazioni, ma che addirittura le generano. E questo sta diventando un problema sempre più ampio, ma un problema su cui gli italiani sono abbastanza consapevoli dei rischi che si corrono. Quello che è successo con la foto di ieri non è un esempio, cioè c'è una soglia di attenzione molto alta, ma ci sono anche rischi enormi, perché è facile produrre testi, è facile produrre immagini o produrre video sostanzialmente falsi. L'esperienza ci insegna però che al rischio si affianca la soluzione, al pericolo si affianca la soluzione, e oggi gli italiani sanno reagire abbastanza bene. Insomma, siamo diventati più scaltri? Siamo diventati più bravi a riconoscere quando c'è una notizia falsa, una notizia che potrebbe contenere qualche trabocchetto? Come sapete, il tema del vero e del falso è un tema antichissimo. Non a caso uno dei comandamenti della religione cattolica dice non dire falsa testimonianza, cioè la falsa testimonianza è dentro la nostra storia. Noi siamo sempre stati abbastanza cinici, soprattutto come italiani, nell'affrontare le testimonianze e nel domandarci se fossero affermazioni più o meno vere. Non direi che siamo più scaltri, siamo più abituati a porci la domanda: ma sarà vero?
ma è proprio così, e gli strumenti che i mezzi di informazione ci mettono a disposizione per verificare sono così potenti, così diversificati che tutto sommato consentono questa soluzione. E credo che in questo momento, così come i rischi della disinformazione sono al centro del dibattito pubblico, anche le opportunità che le tecnologie danno per prevenire questi rischi sono sicuramente molto molto alte. Dottore De Rita, diciamo che il social più diffuso è ancora Facebook, quello più diciamo, a cui si attinge di più per le notizie, ci si rivolge di più per avere notizie? Sì, è così, anche se quello che stiamo vedendo è una sorta, no, di travaso da un social a un altro, in parte per l'innovazione, in parte per la moda, in parte perché Facebook come Twitter è un social da testo e quindi oggi vincono i social da video, da immagini, però è ancora il luogo dell'informazione. Si è, come dicevo prima, progressivamente affermato per essere una piazza relativamente credibile, perché poi non è vero che se lo dice la televisione è sicuramente così, se lo dice la carta stampata è così o se lo dice Facebook. Gli italiani hanno imparato e stanno imparando sempre di più che non tutto quello che si dice poi corrisponde a verità, qualunque sia la piazza e purtroppo qualunque sia la voce. Questo è il vero punto, cioè oramai questo sistema di informazione con gli algoritmi, i social network, l'intelligenza artificiale ha di fatto perso il senso di responsabilità di chi mette in rete o chi mette in circuito le notizie. E in questo senso, in questo modo si spiega anche la forte tenuta, anche contro qualche Cassandra, della televisione e della radio, che restano i mezzi in qualche modo affidabili perché le fonti sono verificate. A proposito di informazione e di mezzi di informazione, i social, abbiamo detto, si sono ritagliati una fetta importante di utenti, però addirittura alcuni social vanno meglio, anzi i social in genere vanno meglio dei quotidiani online di informazione. È questo quello che viene fuori da questa ricerca? Sì, quello che diciamo oramai da tanti anni, stiamo perdendo confidenza con la carta. E oramai i lettori di giornali sono pochissimi, si sono dimezzati in una decina d'anni. I lettori di libri sono praticamente un italiano su 4, i lettori di quotidiani con meno di 30 anni sono 1 su 25, quindi abbiamo perso confidenza con la carta e immaginavamo di sostituire quella confidenza cartacea con la confidenza digitale. In realtà questo non è avvenuto, cioè di fatto i lettori sono più o meno gli stessi, hanno solo cambiato il modo di leggere e spesso leggono solamente i titoli. Quindi di fatto quel sistema di informazione che trasferiva il quotidiano dalla carta al digitale non ha funzionato. Funziona, come dicevo prima, l'integrazione di varie piattaforme, di vari canali, di vari modi di fare l'informazione. Cioè questa diversificazione e anche personalizzazione del servizio informativo oggi funziona meglio di come non funzioni il mezzo, perché il mezzo ha perso di potenza. Grazie al dottore Giorgio De Rita, che è il segretario generale del Censis, ci ha illustrato, ci ha aperto una finestra su quello che è il nuovo modo di vedere e di acquisire informazioni in Italia, sottolineando i vari aspetti e evidenziando come il sistema integrato di informazione tra televisione e nuove tecnologie evidentemente è diventato un nuovo modo di approcciarci alla ricerca delle informazioni, tenendo presente che chiaramente i social avanzano e stanno guadagnando terreno. Buongiorno, grazie ancora. Grazie, buongiorno a voi, buon lavoro. Una buona giornata a lei. Adesso il nostro almanacco, prima di andare a sentire le ultime che arrivano dalle stelle con il nostro Marco Amato. Oggi 13 marzo è una giornata golosa e divertente, la giornata mondiale delle torte. Questa giornata è dedicata a tutti gli amanti della pasticceria. Quindi cosa aspettate? Prendete le vostre ciotole, fruste, teglie e mettetevi all'opera. E portatemi una fetta, magari. Si dice che l'età sia solo un numero, ma per i sudcoreani è anche una questione di calendario.
Infatti in Corea del Sud si usa un sistema di conteggio degli anni diverso dal nostro. Ad un bambino appena nato viene assegnato già un anno di età e tutti gli anni successivi vengono aggiunti ogni 1° di gennaio. Così chi nasce il 31 dicembre il giorno dopo già ha 2 anni. Questo sistema però potrebbe presto cambiare. Un politico sudcoreano ha proposto di abolirlo, almeno nei documenti ufficiali, e di allinearlo a quello internazionale. Se la proposta sarà approvata, quasi tutti i sudcoreani si ritroveranno più giovani di 1 o addirittura 2 anni. Vi sarà capitato di sentire o di usare voi stessi la parola trunzu? Ma cosa sarà mai? Beh, la risposta è davvero semplice. Il cavolo trunzu, o trunzu di Yaci, è un ortaggio tipico delle pendici dell'Etna. In passato, in forma di spregio, i catanesi erano soliti rivolgersi agli acesi con l'appellativo di chunzu e col significato di testa di rapa o di persona inconcludente. Vi potrebbe capitare di sentire altre espressioni con il medesimo protagonista, come arrestare ricciunzu, cioè sono rimasto di stucco o sono stato piantato. Torniamo in studio, adesso facciamo un aggiornamento dalle agenzie. Abbiamo anche il supporto di un video per questa notizia. Avrebbe tentato 2 volte, in una circostanza riuscendoci, a scippare le borse di 2 donne utilizzando un'auto. L'abbiamo visto per l'appunto in questo filmato della polizia, e l'accusa contestata a un 24enne che è stato arrestato e posto ai domiciliari dalla squadra mobile della questura di Catania in esecuzione di un'ordinanza cautelare. È stata emessa dal GIP è accusato di tentato furto con strappo, lesioni personali e furto con strappo. Ci occuperemo di questa chiaramente notizia nei nostri telegiornali nel corso della giornata. Adesso torniamo in studio e andiamo da Marco Amato. Stamattina, come ogni mattina, intanto si sta gustando il suo caffè, lo vediamo in un riquadrino piccolo, però su LED alla mia sinistra è più... Oh, una tazzina musicale stamattina. Il pentagramma. Oggi parliamo di musica. Giornata di musica. Buongiorno. Ma perché parliamo di musica? Buongiorno Marco, stamattina parliamo di musica, se non sbaglio, no? Sì, parliamo di musica perché accade un evento molto importante, perché c'è una reunion molto significativa che è quella dei Club Dogo. E i Club Dogo sono un trio che si riunisce proprio perché sono stati i più importanti esponenti dell'hip hop italiano. Ed eccoli qua, ecco come va in sovraimpressione, sono Jack La Belva, Guè e Don Joe. Ebbene, 10 sold out di seguito, stupefacente. Addirittura il sindaco di Milano ha annunciato che al Forum d'Assago si riuniranno con l'ennesimo sold out, quindi l'11°, per ripercorrere un po' la loro carriera musicale, tra appassionati della vecchia guardia dell'hip hop, ma anche con dei nuovi accoliti e proseliti, visto che il genere ha un resumé, piace quindi assolutamente, e viene riproposto, quindi musicalmente si ripercorre un pezzo importante della storia della musica italiana, con un genere magari nuovo, avanguardistico, ma che nel primo ventennio del 2000 ha segnato sicuramente una svolta. E mi ha incuriosito moltissimo perché il trio è composto da un pesci, un toro e un sagittario. E beh, l'attenzione delle stelle fa riflettere, perché sono tutte e 3 dei segni zodiacali particolarmente dotati di una connessione con Giove e Nettuno. Il toro semplicemente con Venere, ma in comune tutte e 3 hanno la natura, assolutamente la natura delle cose, quella marina e quella terrestre e quella animale. Sembra un po' così curioso, però è proprio così. È vero, è l'immediata direzione di questi 3 segni zodiacali che rende tutto immediatamente plastico, semplice, immediato e empatico, un po' più nel caso dei pesci. Ed è proprio la configurazione di transito della luna di oggi che è proprio in Toro, quindi si congiunge a Giove e a Urano e fa fare pace un po' a tutta la ruota zodiacale, con tutta una serie di transiti un po' complicati, poiché questa luna, essendo stabilmente in Toro, espansa da Giove, ma anche disposta
a valutare i compromessi uraniani, fa dei segni di terra oggi i segni vincenti, quindi Toro, Vergine e Capricorno in pole position, il Toro soprattutto trova soluzioni, la Vergine pure, il Capricorno avanza costantemente con i suoi progetti arditi, i Terra hanno quest'attimo di respiro perché sono segni molto pratici, anche molto berati, in particolare Toro e Vergine, un po' schiacciati per adesso da tutta una serie di impegni lavorativi, ma oggi trovano delle direzioni d'uscita molto gradevoli, molto positive. Capricorno va benissimo, l'ho detto e ridetto più volte durante l'anno, il Capricorno per adesso è un oroscopo assolutamente piacevole, quindi magari siate un po' più morbidi e meno musoni, meno rigidi, anche perché avete tanta voglia di espandervi, di amare e di parlare. Cosa succede invece agli altri segni zodiacali? Se la cavano un po' tutti bene perché congiungendosi a Giove e congiungendosi a Urano, anche Leone ed Acquario hanno oggi una serie di soluzioni positive perché possono stare meglio con se stessi superando un impasse di insicurezza. È una luna di quadratura chiaramente, ma le quadrature servono proprio a generare quella crisi da superare, quindi i segni dell'io proprio, che sono Acquario e Leone, riescono ad arrivare ad una nuova percezione del proprio essere, mentre invece Scorpione è un po' più in difficoltà perché tutti questi pianeti sono in opposizione, quindi uno Scorpione un po' latente per adesso, che deve un po' rallentare, un po' come i Gemelli che chiedono consiglio a qualcuno. La Bilancia oggi è un pochino annoiata perché non si sente protagonista delle cose, ma passerà. Cosa succede invece ai Cancro, e ai Pesci? Questa luna è la luna è la signora del Cancro e peraltro oggi viene espansa da Giove, quindi Giove è anche saltato in Cancro, quindi ha una forza attrattiva per il segno zodiacale della luna decisamente positiva, quindi forza Cancro che oggi può succedere quello switch che avete tanto inseguito, uno stacco, una proiezione in avanti. Per i Pesci invece, che hanno proprio tutto davanti, hanno praticamente due segni avanti, tutta una serie di compagini planetarie assolutamente positive, i Pesci stanno vivendo un momento d'oro e sono disponibili proprio a essere più affettuosi, più espansivi, semmai può essere perché i Pesci è il segno senza pelle e c'è anche Venere da voi, quindi per adesso i toni dello zodiaco sono abbastanza più morbidi e affettivi e sperando che sia un augurio per tutti, continuo col mio caffè musicale e vi auguro un'ottima giornata. Dobbiamo fare vedere una cosa, perché siamo stati a casa di Marco Amato. Quando ci siamo stati? Ci siamo stati. E quindi facciamo vedere se la regia è pronta. Eccola qua, la famosa vetrinetta. Ah, benissimo, quindi praticamente ogni giorno... Ma questa è una parte della collezione, perché ce ne sono ancora tante altre, sì. Però diciamo non vogliamo svelare tutto perché non è neanche corretto, quindi facciamo vedere soltanto questa vetrinetta che già dà l'idea del perché Marco Amato ogni giorno ha una tazzina diversa. Grazie Marco, a domani. Ciao, a domani. Ciao. Vado da Emanuela adesso per le ultime notizie dai quotidiani. Sì, un'intervista sul Corriere della Sera per quanto riguarda lo spettacolo a Renato Zero che compie 73 anni, dice: mi godo il vento su una Harley Davidson, ho fatto capire a Elodie che è una grande interprete. E poi lui ha raccontato che insomma il suo passato è sempre stato uno dei grandi eccessi, soprattutto in anni un po' particolari, ecco, per il trucco e le piume ricevetti insulti irripetibili. E poi dice: Rino Gaetano è il mio grande rimpianto. E se abbiamo ancora qualche secondo, sempre dal Corriere della Sera si torna a parlare chiaramente di questo mistero legato alla foto taroccata, ritoccata di Kate Middleton che torna in pubblico dopo mesi di assenza. Ipotesi, paure e complotti, la foto truccata di Kate scatena la fantasia dei britannici. C'è chi pensa che ci sia un possibile divorzio dietro questo silenzio, questa assenza, ma chi chiaramente poi parla anche della malattia. Tutte le voci sulla principessa. Staremo a vedere e scopriremo certamente la verità. Speriamo non la malattia, esattamente, ovviamente. Speriamo no. Allora,
Andiamo indietro nel tempo, salto indietro sino al 13 marzo del 1972, quando a Milano apre i battenti il 13° congresso del Partito Comunista Italiano. E proprio in questa giornata Enrico Berlinguer si prepara a ricevere il testimone come segretario del partito, un passaggio di consegne che segnerà una nuova era. Passiamo al 13 marzo del 1995. Lars von Trier scuote il mondo del cinema con il suo manifesto Dogma, una vera e propria dichiarazione di indipendenza artistica. Addio agli investimenti miliardari, effetti speciali e scenografie elaborate. Il regista danese vuole riportare all'essenza del cinema. E un anno dopo, nel 1996, invece una tragedia. Thomas Watt Wilton entra armato nella palestra di una scuola elementare a Dunblane in Scozia e compie un atto inconcepibile uccidendo 16 innocenti. Li vediamo in questa fotografia, in questo muro. È un evento che ha scosso la comunità internazionale e ha acceso il dibattito proprio sulla sicurezza nelle scuole. Ora qualcosa di più leggero, 13 marzo del 2004, il grande Luciano Pavarotti dà l'addio alla scena con la sua 379esima e ultima esibizione al Metropolitan Opera di New York. Sempre nel 2004 un trionfo italiano, Gabriella Paruzzi conquista la Coppa del Mondo di sci di fondo, dimostrando ancora una volta la grinta e il talento degli sportivi italiani. Chiudiamo con un anniversario speciale, un compleanno speciale. 13 marzo 1960 nasce infatti Luciano Ligabue, che stiamo vedendo, una vera icona della musica italiana, in particolare del rock italiano, di cui è un assoluto protagonista da quasi un trentennio. Lanciato da Pierangelo Bertoli nel 1990, ha pubblicato questo album, si intitola Ligabue, da cui poi è arrivato il singolo Balliamo sul mondo, che ha vinto poi il Festival Bar Giovani. Noi lo ascoltiamo questa mattina, ascoltiamo Ligabue con uno dei grandi successi suoi, Piccola stella senza cielo. Con questa ci salutiamo, ringraziamo tutti voi per essere rimasti con noi, ci ritroviamo domani mattina. A domani, ciao Grazie, Angelo. grazie Emanuela, a domani.